La neve, il caldo, ancora la neve e infine la pioggia. Il terreno non ha retto all'accumulo di acqua ed è tornato a franare ancora. Una parte della statale 45 a Marsaglia, poco dopo Bobbio, è completamente ceduta nella scarpata. Impossibile continuare a viaggiare in due direzioni. Proprio alla vigilia di Pasqua, quando in Alta Valtrebbia cresce il flusso turistico e il rientro nelle seconde case, è stato quindi istituito il senso unico alternato. Il tratto di strada era stato più volte oggetto di segnalazioni da parte dei cittadini e a preoccupare ora sono anche le condizioni del ponte di San Salvatore, a pochi chilometri di distanza. Massimo Castelli, sindaco di Cerignale ed ex presidente della comunità montana dell'Appennino, ha deciso di invitare anche Striscia la Notizia sul posto perché dice ormai nulla di più può essere fatto per cercare di sanare una situazione che ad ogni primavera diventa sempre più problematica e paradossale. A nulla è valsa infatti la morte dell'imprenditore ligure Fabio Solari nell'ottobre di 3 anni fa, schiacciato da una frana da crollo. L'incubo resta lì e la sensazione è che non si possa fare nulla per svegliarsi. Tutti i sindaci dell'Appennino sono in allerta a causa delle frane e della caduta a rami che oggi ha interessato numerose strade, oltre ancora una volta la statale. Il Piacentino è uno dei territori dell'Emilia-Romagna dove il fenomeno del dissesto idrogeologico è più diffuso, tanto che Farini detiene il triste primato di comune più franoso della regione. La primavera intanto sembra ancora lontana dal voler arrivare. Sarà una Pasqua piovosa e nella prossima settimana è prevista un'altra ondata di temporali e maltempo.